Buongiorno ragazzi, bentornati sul canale. Oggi siamo qui per parlarvi di una cosa molto importante, ovvero di come è stato progettato e di come abbiamo creato il nostro frutteto. È un progetto che abbiamo in mente da quando siamo arrivati su questo terreno, quindi ormai circa 1 anno e mezzo fa, che finalmente abbiamo portato a termine proprio 2 mesi fa circa. Siamo arrivati su questo terreno che è grande circa 1 ettaro ad agosto del 2023. Non avevamo mai progettato, studiato, sperimentato nulla che riguardasse l'orto, la coltivazione in generale, quindi ovviamente abbiamo iniziato a studiare e sperimentare un po'. Tra i vari testi da cui abbiamo preso un po' spunto e che ci hanno ispirato di più e che abbiamo seguito di più, ci sono sicuramente alcuni testi e libri di permacultura. Non starò qui a spiegarvi che cos'è la permacultura perché è un discorso troppo grosso e non sono la persona adatta per farlo, però ecco, magari qualche punto da cui ho preso ispirazione, da cui abbiamo preso ispirazione Christian, ve lo dico. Un pilastro principale della permacultura è quello di lavorare insieme alla natura e non contro. Cosa significa? Nel nostro caso ovviamente cerchiamo di lasciare questo terreno il più naturale possibile, ovviamente senza utilizzare nessun tipo di prodotto chimico per andare a contrastare parassiti piuttosto che malattie fungine e quant'altro. Un'altra cosa importantissima che suggerisce la permacultura, appunto, da cui abbiamo preso spunto per la realizzazione di questo posto, è di dare agli elementi più utilizzi. Per esempio le nostre galline noi le utilizziamo non solo per la produzione di uova ma per tante altre cose, tra cui per esempio la concimazione dei nostri orti. Il lago è un'altra delle cose che abbiamo realizzato in questo 1 anno e mezzo, utilizzata appunto attualmente principalmente come laghetto. In futuro potrebbe servire come risorsa per esempio in caso di incendio, piuttosto che per dare da bere agli animali selvatici, anche se questo terreno è chiuso, vabbè, inteso come magari uccellini o specie del genere. Aumentare la biodiversità sicuramente, perché negli anni, già l'anno scorso, ci siamo resi conto di quante specie, ad esempio le libellule, fossero arrivate qua su. Insomma, non ha una sola funzione appunto questo lago. Oltre ai 10.000 litri di acqua circa presenti nel laghetto, abbiamo anche 4 cisterne da 1.000 litri ciascuna, con cui andiamo ad irrigare principalmente le nostre coltivazioni. Sono state posizionate nel punto più alto del terreno, quindi quello in realtà dove sono io, sono al fondo di questo prato. Vengono rifornite tramite una grondaia attaccata al tetto della casetta degli attrezzi. In permacultura chiaramente più risorse naturali si riescono ad utilizzare meglio è, quindi anche in questo caso appunto nel momento in cui piove riusciamo a irrigare, grazie appunto alle cisterne, tutti i nostri terreni. Inoltre in questi giorni abbiamo realizzato un impianto fotovoltaico solare dentro la casetta degli attrezzi, quindi abbiamo posizionato i pannelli solari sul tetto e all'interno Christian ha realizzato un vero e proprio impianto elettrico, così da poter avere, grazie alla luce solare, dell'energia qua su, che servirà principalmente a Christian perché lavorerà qui con il suo artigianato, e poi potrà servire per qualsiasi altro tipo di attrezzatura elettronica che vogliamo usare qua su. Per esempio mi viene in mente in futuro, se dovessimo prelevare dell'acqua con una pompa elettrica dal lago, potremmo farlo grazie a questo impianto, cosa che prima facevamo magari con un generatore a benzina. Un altro lavoro super importante che abbiamo realizzato, proprio dove oltretutto abbiamo posizionato adesso, dove abbiamo realizzato il nostro frutteto, sono state le swale. Le swale sono dei diciamo canali. Abbiamo realizzato dei canali lunghi circa 35-40 metri se non erro, grazie ai quali l'acqua si va a come posso dire, depositare, anziché scorrere via nel caso precedente di un terreno molto scosceso. Grazie a questi scavi, questi canali, l'acqua si va a depositare al loro interno in maniera da poter irrigare autonomamente tutte le coltivazioni presenti in quel punto.
noi abbiamo deciso di realizzare non un classico frutteto, ma una sorta di sistema di agroforestazione. Che cos'è questo sistema? Semplicemente sono alberi da frutto insieme ad orti e alcuni tipi di piante. Nel nostro caso specifico abbiamo realizzato una linea con alberi da frutto, al di sotto dei piccoli frutti attualmente e al di sotto ancora una zona pianeggiante di orto. La funzione degli alberi anche in questo caso non è solo quella di produrre dei frutti, quindi mi ricollego appunto al discorso di permacultura di prima, quindi dare più funzioni a una singola cosa, ma è anche, il suo scopo è anche quello di ombreggiare alcune tipologie di colture, visto che questo terreno è esposto completamente a sud, d'estate diventa deserto. Gli alberi e le loro chiome, una volta che fioriranno, serviranno proprio ad aiutare ad avere un po' di ombra, un'ombra parziale. Dicevamo, questo frutteto, ovviamente seguendo sempre i principi di permacultura, quindi di lavorare con la natura e non contro, senza utilizzare alcun tipo di prodotto chimico eccetera, ci ha portato a prendere delle piante di frutti antichi. Che cosa sono quindi questi frutti antichi? Sono semplicemente delle piante più resistenti. Più resistenti a che cosa? A, per esempio, agli attacchi da parte di parassiti o alle malattie fungine. Insomma, sono, diciamo, delle piante più come posso dire, più rustiche, ecco, quindi soggette ad ammalarsi molto meno rispetto ad altre tipologie di piante. Ci spiegherà nel dettaglio tra poco una persona più preparata di me, quindi non sto qui a dilungarmi troppo. E mi collego al fatto che per realizzare questo frutteto ci siamo affidati ad un vivaio. Non è un vivaio qualunque, è forse uno dei vivai più belli che io abbia mai visitato, meglio organizzato di qualsiasi altro vivaio, nel senso che all'interno ogni persona ha un ruolo ben specifico, quindi sono rimasta colpita dal fatto, per esempio, che ci si può affidare loro per la progettazione di un terreno. Noi qui avevamo più o meno già progettato autonomamente tutto quello che avevamo in mente quando siamo arrivati su questo terreno. Se non avessimo avuto come dire, competenze o voglia, insomma, e avessimo voluto delegare qualcuno, sicuramente affidarci a un vivaio del genere con dei professionisti così sarebbe stata un'ottima idea. Loro, grazie a un sopralluogo che se sei vicino all'azienda fanno di persona, altrimenti online, riescono a darti consigli migliori per progettare appunto il terreno. E quando si tratta magari di un piccolo giardino lo si riesce a fare autonomamente, ma in caso di terreni così grandi è bello avere una figura che possa, come dire, aiutare nella progettazione appunto di questo spazio. Facendo una ricerca online volevamo come dire, affidarci ad un'azienda vicina della nostra zona più o meno, insomma, e quindi ci siamo affidati a Verde Commerce, che si trova in provincia di Alessandria, precisamente a Tortona. È incredibile perché è proprio un vivaio all'interno della città, nel senso che è un polmone verde proprio all'interno della città, quindi facilmente raggiungibile da tutti, che offre tantissime varietà di piante, piante ornamentali, siepi, piante da frutto, insomma alberature grosse, ombreggianti, ha tantissime varietà di piante, e noi ci siamo affidati a loro perché ovviamente abbiamo, curiosando sul sito, abbiamo scoperto che avevano tutte queste varietà di frutti antichi. Adesso vi lascio con Marco che vi farà fare un tour di questo bellissimo vivaio e vi spiegherà nel dettaglio che cos'è Verde Commerce. Un vivaio che nasce da un'idea nata nel 2010 dai nostri titolari, ovvero da Bruno Calabretta e Marina Greggio. Diciamo che l'attività principale del vivaio è ovviamente la fornitura di piante ornamentali e la produzione di esse stesse. Ma soprattutto cerchiamo di affacciarci al mondo di oggi, quindi
dovuto soprattutto al cambiamento climatico andiamo a scegliere le essenze ideali per magari le richieste idriche più basse possibili, o avere il massimo aspetto estetico e una bassa resa dal punto di vista delle spese, per quel che riguarda acqua, concimazioni e tutto quello che riguarda, diciamo, l'attività del giardinaggio. Certo, sì, il mantenimento, diciamo. Esattamente, diciamo che ai clienti qua offriamo il massimo del servizio per quel che riguarda i consigli e tutte le varie strutture che possono avere il giardino stesso, le aiuole, una piccola aiuola del giardino, una piccola parte del terrazzo o balcone, quindi per la scelta, per le piante ideali per il vaso, per le aiuole, per ampi spazi verdi, magari per creare delle zone d'ombra, delle zone riparate per la privacy del proprio giardino, che comunque è come una piccola stanza della nostra casa. Quindi strutturate e organizzate il giardino delle persone. Diciamo che con due parole, due semplici consigli, qui in vivaio, mentre per chi volesse magari un qualcosa di più dettagliato e più specifico per la propria casa o giardino o terrazzo che sia, ce la facciamo invece la nostra collega del tecnico, che è proprio progettista, e quindi si andranno a analizzare tutti gli spazi e le piante adeguate per un determinato tipo di terreno, esposizione o zona del nostro giardino, e ovviamente anche l'aspetto estetico. Appena entra ovviamente il cliente si affaccia ai vari settori, per esempio il settore delle conifere, il settore delle graminacee, arbusti piccoli, bassi o le aromatiche, i tappezzanti. Ovviamente ogni singola tipologia di pianta ha il suo scopo nel nostro giardino. Cerchiamo sempre, diciamo, anche di raccogliere ciò che è il clou della stagione, quindi del mese o dell'estate o della primavera che sia, per quel che riguarda magari le fioriture e le varie colorazioni di fogliame, ma anche la stessa stagione autunnale che comunque ci regala queste colorazioni per quel che riguarda proprio i fogliami. Per esempio nella zona dei rampicanti, dove raccogliamo sia le sarmentose che i rampicanti stessi, sarmentose come possono essere le rose o le viti canadesi, o altrimenti proprio i classici rampicanti come l'edera. In questo caso invece abbiamo ciò che ci deve regalare magari quel tocco di colore, quella fioritura profumata, come possono essere magari i ciliegie da fiore, le magnolie, magari andare su delle fioriture un po' più tardive, come possono essere anche il calicanto d'inverno, che andiamo su gennaio e febbraio come fioritura, o altrimenti le classiche alberature che o ci offrono una grande ombra o un aspetto estetico regalato dalla fioritura, dal fogliame. Magari il piccolo cliente che dice: io non ho grandi spazi ma voglio lavorare su delle fioriture che mi consentano di avere una fioritura quasi, tra virgolette, perenne durante tutto l'anno, quindi ci muoviamo o su delle aromatiche che possono essere anche utilizzate per la cucina, per la gastronomia, o altrimenti tutte quelle perenni anche nei vasi più piccoli, per consentire al cliente anche di allevarle in vaso, quindi con una piccola porzione di terra. Ma comunque anche di avere delle fioriture scalari, quindi questa fioritura continuativa per tutto l'anno, avere il balcone fiorito, e invece che utilizzare magari i classici gerani o surfinie, che qua da noi purtroppo per via del freddo ogni anno vanno recuperati o non durano, e offriamo sempre una vasta scelta di perenni per consentire questa fioritura perenne e continuativa per vari anni. E invece questa parte ombreggiata, ovviamente c'è anche questa parte ombreggiata, proprio perché sono tutte piante dislocate sotto questo settore per la protezione dai raggi eccessivi che si possono avere durante il periodo estivo da parte del sole. Quindi tutte quelle piante che possono avere scottature sulle foglie o essere danneggiate o richiedere una bassa illuminazione, proprio perché cresciute e adattate a questo tipo di esposizione. Esattamente. Ovviamente la maggior parte sono tutte acidofile, quindi tutte piante che richiedono terreni più acidi, terreni un po' più particolari, che vanno seguiti per quel che riguarda la richiesta di minerali e struttura da parte del terreno. Come avete visto, questo vivaio si sviluppa in settori, quindi c'è questo corridoio centrale con ai lati tutta l'esposizione di piante, bellissimo perché proprio quando entri sei immerso in questo polmone verde di piante bellissime, e per poi arrivare alla zona degli alberi da frutto. Marco ci ha spiegato quindi perché per il nostro terreno sono proprio adatti questi frutti antichi. Parlando con gli anziani del posto, tutti ci hanno detto: mettete solo piante antiche. Diciamo che tutto varia anche a seconda di che tipologia di pianta si sta parlando, perché ovviamente al giorno d'oggi si ricerca sempre un prodotto perfetto, quindi la mela che abbia quelle caratteristiche sia per quel che riguarda il gusto, il sapore,
inferiore che la struttura e la colorazione stessa, che però va a influire comunque sulla struttura e la sanità della pianta. Ok. Le piante di una volta magari avevano piccole caratteristiche in meno, quindi magari una qualità un po' inferiore rispetto alle piante di oggi, però con una maggiore resistenza a malattie fungine e attacchi di qualsiasi genere. Quindi quando uno tende a piantare piante antiche, sicuramente sceglie delle piante che hanno una struttura, per quel che riguarda la difesa della pianta dagli agenti esterni patogeni, molto più alta ed elevata rispetto a tutte quelle produzioni che invece sono ibridate. Quindi innestate, dotate di un portainnesto, ovvero si tratta semplicemente di una radice di una pianta molto resistente, come può essere nel caso di un melo un portainnesto per quel che riguarda il cotogno, che è una pianta che si utilizzava una volta, ma effettivamente il prodotto così da mangiare nudo e crudo non è il massimo, perché è molto farinosa, molto dura, e quindi necessita di varie lavorazioni. Quindi per riuscire ad avere magari la classica golden si andava ad innestare, ad utilizzare un portainnesto per favorire una massima radicazione ma anche una massima fruttificazione. Bello, ok, certo. Sicuramente sono piante antiche, magari con qualche caratteristica in meno per quel che riguarda la colorazione e il profumo, ma di ottima resistenza. Diciamo le motivazioni sono anche sempre due. Una un po' più simpatica, perché tanti clienti ricordano magari da bambini che mangiavano queste ciliegie, queste mele, e li ricordano attimi della loro infanzia. Tanti proprio perché vogliono evitare di fare trattamenti fitosanitari sulla pianta stessa. È il nostro caso, per evitarli. Come avete visto, Marco è super preparato, infatti lo ringraziamo ancora tantissimo per averci dedicato tutto questo tempo, e ci ha poi portato nel pomeriggio a vedere un'altra parte del vivaio, che è una zona a pochissimi minuti a piedi dal vivaio stesso, una zona molto verde, molto ampia, in cui si trovano diverse alberature di grossissime dimensioni che magari nel vivaio stesso non potevano tenere, quindi hanno questo bellissimo prato, diciamo, in cui sono presenti tantissimi alberi, per esempio ulivi, conifere, insomma qualsiasi tipo di pianta, però di grosse dimensioni. Questa zona diciamo che annuncia i colli tortonesi, infatti, quindi diciamo una tra le zone un po' più ricercate di Tortona, proprio per anche l'aspetto estetico, ma anche questo polmone naturale che si può avere molto vicino alla città. Tanti clienti nella realizzazione del giardino vorrebbero avere un pronto effetto un po' più veloce, quindi magari invece che partire da piante che purtroppo impiegano un po' più di anni a raggiungere determinate dimensioni, abbiamo quel cliente che vuole già un pronto effetto nel proprio giardino, quindi alleviamo piante anche di certe dimensioni. Una pianta di queste dimensioni può vivere in un vaso così, ma richiede determinate manutenzioni, quindi concimazioni regolari, quindi deve mangiare e altrettanto bere, quindi un'impiantistica automatica che consente la completa copertura delle irrigazioni durante l'anno. Non è solo una zona di esposizione di piante, ma all'interno di questa zona verde ci sono anche delle aule didattiche per le attività dei bimbi e una fattoria didattica. Diciamo che qua anche è anche la zona un po' più attiva per quanto riguarda le attività con le scuole, difatti abbiamo anche una porzione di campo dedicata proprio all'attività didattica. Allora, qua dove i bambini col bel tempo, qualsiasi stagione, li facciamo fare la didattica, quando si spiega, quando anche solo per dire due regole, da dire allora bambini adesso andiamo di là dagli animali, dovete essere educati, li piazziamo qua all'aria aperta, quindi l'abbiamo chiamata aula a cielo aperto, e li spieghiamo, li facciamo la didattica. Quando invece vengono poi le gite scolastiche li facciamo fare il percorso sensoriale con i piedini scalzi, e quindi i bambini sentono proprio con i loro piedini il sassolino, per poi arrivare al tronco, arrivare al sasso grosso. Bellissimo. Esatto, e lo fanno 2 o 3 volte, gli piace questo percorso. Dopodiché li portiamo di là dove ci sono le erbe aromatiche, e non si strappa, quindi bisogna anche insegnarli a non strappare. Devono avvicinarsi con la mano, toccare la foglia e poi non usarsi la mano e sentire le varie fragranze. Bellissimo. Perché c'è quella forte del rosmarino e quella un po' più debole del timo, per esempio. E poi quest'area qua la usiamo per giocare, per fare anche giochi di gruppo, e poi lì in mezzo, che però è da lavorare, c'è una striscia che noi usiamo per fare l'orto. Qui io d'estate la uso come tunnel per fare la doccia,
ci sono tutte le goccioline, le canne che fanno scendere la gocciolina, io gliela accendo e loro girano imperterriti qua dentro, avanti e indietro, e si rinfrescano. Spettacolare, bella idea. Almeno si rinfrescano. Già. Ci sono i giorni che devo abbassarmi e portarli in piscina, però questa era una buona soluzione per tenerli freschi. Sì, è vero, un nebulizzatore praticamente naturale. Sì, però il nebulizzatore fa la nebbiolina. No, questa fa proprio goccia. Questa fa proprio la goccia, Certo. quindi in piena estate vedi che i bambini mi escono marci, Bellissimo. contenti, felici, ma infatti. marci. La giornata è stata arricchita dall'incontro con Claudia, che è la responsabile della fattoria didattica, che ci ha portato in giro tutto il pomeriggio tra gli animali e in questa zona appunto dove i bimbi svolgono delle vere e proprie attività. Che bandiere, forze di alzate, Iniziamo il nostro giro con i pappagalli. Questa è la zona Australia. Lei è Bonnie. Bonnie, guarda che Bonnie è una iena volante che delle volte si fa accarezzare e delle volte no. Quei verdi invece sono due maschietti, due fratelli, Ok. che litigano tutto il giorno. E allora li ho chiamati Pinco Panco e Panco Pinco. spettacolo, spettacolo. Come i due cicciobelli che litigano in Alice nel già, Paese delle già. Meraviglie. Perché qua bisogna anche ingegnarsi con i nomi che immagino. poi i bambini, ah che bello! Poi qua abbiamo le nostre tartarughe che non sono ancora in letargo, niente, non ci vogliono andare. Ma che spettacolo. Guarda quelli lì. Qua c'è Jack, che io lo chiamo Jack. Spettacolare. E il mio capo lo chiama Pedro. Guarda come ti osserva. Però mi piace Jack perché è maschio, volevo dargli un nome da pappagallo da pirati. Infatti è vero come E allora, e io arrivo al mattino, gli parlo e poi gli fischio la canzone dei Pirati dei Caraibi. bellissima. Perché lui pian bellissima. piano impara. Jack, me la balli? C'hai voglia? Facciamo vedere? Sei pronto? Nella vecchia fattoria, ia oh. Ci credo. Sapeva tutti i versi. Ci credo. Sì. Io non so se veramente capisce. Lui mi guarda e mi dice: come? Dai. No, Ma davvero. dai. Allora glielo ridico, gli dico: sei uno sprecone. Sei tu. E lui mi ricomincia a dire: come? Hanno il nome dei miei titolari al contrario. Ma dai. Sì, perché le hanno volute loro, e allora io l'ho chiamato Marino lui e Bruna lei. Bellissime. E loro stanno tutto il giorno lì? Sì, più o meno. Praticamente nell'acqua ci sguazzano, Sì, no? È buono. Io non faccio tempo a cambiarla con l'acqua pulita che è già marrone, perché sono sempre lì. O qua che girava un'anatra fornatrice, sono quelle che rimangono belle dritte con le alettine piccoline. Ma mi ha fatto 10 pulcini, ho dovuto spostarla in un'area più calda. Pensa a te, 10 sì, pulcini, bellissimo. È molto buona, ma proprio buona buona di suo, Conta che lei arriva da un gregge. Ok. Lui è stato cresciuto a Biberon, quindi conosce benissimo gli umani, sale le scale, mi viene in ufficio Dai. d'estate, mi apre i bidoni dove ci sono le granaglie, me le fa. Questo è il maschio castrato e lei è la femmina. Lei si chiama Odilla. Qua volevo ricreare la porta di entrata di Jurassic Park. Infatti io quando vengono i bambini non gli dico che ho le galline. Gli dico: Dinosauri. bambini, io ho un animale che voi non vedete da nessun'altra parte, ho i dinosauri. Loro, "Oh!" Bellissimo. Abbiamo 2 araucane, già. una legbar e un olivegger, quindi uova azzurre e verdi. Burger, già. Perché vorrei far vedere ai bambini la diversità dei colori, tipo le Brahma le fanno color cipria, Già. le olandesi le fanno bianche bianche bianche. Poi là ci abbiamo 3 pavoni, c'è un maschio e 2 femmine. Allora il No, blu, il comune. il blu maschio è il pavone comune. È il comune, ok. È il comune. Poi c'è il bianco, sia maschio che femmina, e noi abbiamo qua la femmina. Ok.
quello maculato che è una femmina e anche il maschio, quando li vai a vedere sono bianchi e marroni maculati così, hanno un loro nome specifico, che in questo momento mi viene arcobaleno, ma secondo me non è quello, è un altro nome ancora. Io voglio i gufi. Ma anche noi, guarda. Voglio il gufo, e un gufo normale, reale, e una civetta bianca da chiamarla Edvige. Sì. Ragazzi, qui nocciola lei, questa qua maculata. Ok. Questa è Ruby. Questo sotto è Pisolo, infatti non fa una mossa. Quello nero è Taz. Era un diavolo, sì, come il diavolo della Tasmania. Poi ho un altro coniglio di arete nano colore blu, che è quel grigio blu, a casa, che è quello che invece si usa insieme alla mia collega per andare nelle scuole, nelle RSA, con i disabili. Sì, sì. Quindi fate anche uscite all'esterno, certo, in realtà. Sì. Bellissimo. Non solo qua ma anche all'esterno. Si cerca di puntare anche su quell'aspetto lì. Non le fai credere, sono calmissimi. Sì, beh, ma sono abituati. Mamma mia, i nostri sono dei diavoli. No, perché non li abituate? Ah, che belli. Lui è Red Rock e lei è Tampette. Penso che gli ultimi tempi gli parlavano in italiano, però ho visto che se gli parlo in francese, che grazie a Dio lo so, mi ascolta di più, sì, tipo per muoverla, o gli fai il verso classico della cicala. Io invece quando sono qua che pulisco, Tampette, lei allora tira su, Ale Tampette, certo. Allora prende, va. Oh, madonna, guarda che mi fai male, ma mi fai male. Sì, ti voglio bene anch'io. Bacini? Bacini? Sì? Sì? Dai, basta, però mi fai male. Bella cicciona. Sono i materiali per i laboratori. Questo è il mobile dove i bambini mettono gli zainetti quando arrivano. Là c'è la stufa pellet che adesso l'ho spento. Io sono appassionata di laboratori, di arte, di giochi per bambini, insomma ho esperienze in pedagogia e insomma lavoro adesso per la fattoria didattica cercando di mettere a frutto quello che sono le mie competenze a livello pedagogico e a livello artistico proprio nei laboratori esperienziali, specialmente se possibile utilizzando il materiale destrutturato, cioè tutto ciò che è un materiale naturale a disposizione da madre natura. Certo. Quindi sono materiali, adesso stavo proprio iniziando a fare uno stoccaggio per rendere tutto fruibile, per farvi un esempio, anche solo dei semplici rametti. Poi ho delle foglie che ho iniziato ad archiviare, che devono seccare, devono essere utilizzate e si possono utilizzare in maniera creativa, come anche pezzi di tronco, pezzi di rami, utilizzati ovviamente con una certa consapevolezza dietro, non per fare attacca e incolla, come magari si può fare a scuola, tanto per fare un'attività di esperienza, però proprio utilizzato per dare un senso al riutilizzo di quello che si trova già in natura, senza dover usufruire necessariamente di un gioco fatto di plastica, di un gioco già preinstampato, prepensato sul suo utilizzo. Quindi a me piace proporre attività sia destrutturate, quindi che lasciano la possibilità al bambino di inventarsi cosa fare, certo, di aprire la propria creatività con i materiali sia di gioco sia con i materiali proprio per fare delle attività creative, stimolare la fantasia e la creatività, proprio perché la fattoria didattica si sposa bene per i due aspetti, sia l'aspetto dell'esperienza con l'animale, con la natura, sia proprio per una rielaborazione da utilizzare nel proprio spazio casalingo, da poter usare proprio un modo diverso di giocare. Si conosce poco in Italia, ma come si diceva nei paesi oltreoceano, nel nord Europa, l'arte terapia è utilizzata tantissimo proprio come strumento di intervento sul disagio e di cura, ecco, di momento di benessere. Io sono esperta anche in questa parte qua sul benessere e la cura attraverso l'attività artistica e manuale, ed è un'altra branca che la fattoria può spendere sempre per dare un'offerta sempre più ampia ai propri clienti. Noi abbiamo tutta una vasta area al di là di queste serre
c'è proprio un pratone con un quercione, ho messo tutti i pioli per terra da sedersi, l'anno scorso ho fatto fare anche il falò, ho fatto fare il buco, gli ho fatto mettere il tufo intorno e abbiamo fatto un paio di serate d'estate tipo stile campeggio, senza allontanarsi dalla città. Bellissimo. Come avete visto, questo posto rispecchia proprio un po' quello che siamo io e Christian, il nostro pensiero, quindi quello di una vita a contatto con la natura, attorno ad un fuoco insieme agli animali. Perciò ringraziamo tantissimo ancora Verde Commerce per averci dato queste fantastiche piante da frutto, per averci accolto, e vi lascio con il trapianto degli alberi. Ci vediamo al prossimo video. Ciao!